Il corvo stesso che gracchia il fatale ingresso di Duncan sotto i miei spalti è rauco. Venite, o voi spiriti che vegliate sui pensieri di morte, in quell'istante medesimo snaturate in me il sesso e colmatemi tutta da capo a piedi della più atroce crudeltà. Ispessite il mio sangue, occludete ogni accesso ed ogni via alla pietà, affinché nessuna contrita visita dei sentimenti naturali scuota il mio feroce disegno o stabilisca una tregua tra lui e l'esecuzione. Venite al mio seno di donna, prendetevi il mio latte in cambio del vostro fiele. O voi, ministri infernali, dovunque nelle vostre invisibili forme siate pronti a servire il male degli uomini. Vieni, vieni, densa notte, e ammantati del più perso fumo d'inferno, perché il mio affilato pugnale non veda la ferita che fa, e il cielo non possa affacciarsi di sotto la coltre delle tenebre per gridare, ferma!